vecchio amico di giorni e pensieri. È tanto tempo che ci conosciamo. Il fatto che Francesco Guccini avesse scritto una canzone per il suo amico Piero, sotto sotto inorgogliva il mio amico Piero. Chi glielo dice a chi è giovane adesso di quante volte si possa sbagliare fino al disgusto di ricominciare, perché ogni volta poi è sempre lo stesso. Eppure Piero Spinelli aveva una Fender Telecaster, però di color celeste, e una Fiat 127, anch'essa di color celeste. Due oggetti celesti che avrebbero modificato per sempre il corso della mia esistenza. Ma procediamo con ordine. Eppure il mondo continua e va avanti, con noi o senza, e ogni cosa si crea su ciò che muore ed ogni nuova idea, su vecchie idee e ogni gioia sui pianti. Perché la storia ti interpellava personalmente, la storia bussava alla tua porta. Sì, va bene, anche oggi qualcuno bussa. Il tipo del folletto, quelli di Lotta Comunista, i testimoni del Genoa, ma non è la stessa cosa. Ma più che triste, ora è buffo pensare a tutti i giorni che abbiamo sprecati, a tutti gli attimi lasciati andare al ritmo lento delle nostre estati. Ecco, la cosa che mi perplette delle idee del presente è che sono idee che non sanno da dove vengono. Idee geniali, idee del cambiamento, per carità, che però non sanno d'essere già state pensate, e forse meglio, da altri. Idee che non vogliono sapere troppo di sé. Idee senza radici. Radici. Radici, l'album di Guccini con il titolo più bello.